Dense di celidoni e di spinetti, le rocce mi si drizzano davanti come uno strano popolo d'atleti pietrificati per virtù di incanti. Sotto fremono al vento ampi mirteti selvaggi e le oleandri fluttuanti, verde plebe di nani. Giù per i gretti van l'acque della spendula, scroscianti. Sopra il cielo grigio eguale. All'umidore della pioggia una credine d'affluvi aspra esala i timi e le mortelle. Nella conca verdissima il pastore, come fauno di bronzo, erto sul calcare, guarda immobile, avvolto in una pelle. Questa è la poesia di D'Annunzio dedicata a Saspendula. Io qui oggi sono venuto per farvi una conclusione di una promessa, per farvi vedere la cascata che scende l'acqua. Ha piovuto da poco, per cui sono stato avvertito e io sono qui oggi per compiere questa promessa che vi avevo fatto. Quindi andiamo insieme, facciamo dei passi, ci avviciniamo, intanto possiamo cercare di vedere le cose belle. Ve la ricordate? La bellezza naturale. Pare che l'acqua ci sia, ma non è tanta, perché vedo qua il letto del fiume non è così forte, però intanto ci leviamo quella piccola soddisfazione. Eccola là, la vedete là in fondo? Si sentono già i piccoli rumori, il cascare dell'acqua, il correre. Siamo qui per vedere. Le piogge qui non sono state molto forti questi giorni, però insomma a qualcosa è servito. Non dico che serva per far scendere la cascata, ma serve un po' per tutto, per l'agricoltura. In certi posti ha fatto anche dei danni, questo a causa poi della colpa dell'uomo, la solita cantilena, perché il caldo globale, perché noi facciamo del male e siamo qui a vivere quello che quello che riusciamo a vivere. Stiamo per arrivare, sì, qualcosa si vede, è bella da vedere, sì. Adesso, eccola qua. È una bella pennellata, Non è tanta l'acqua, però è bella perché è un velo che scende. Guardate, ci avviciniamo piano piano, come possono avvicinarsi gli ottantenni, a passo del miliardario zoppo, per chi ce li ha. Piano piano ci avviciniamo, Bella. Sentite il rumore dell'acqua. Cercando di inquadrarla, eccola là, così mi vedo anch'io. Dice Benito è lì. Questo è per i miei amici fans, Ce la godiamo ancora un pochino, sì, è molto bella. Io in passato sono venuto
Ricordo l'acqua era più forte. In tutto sono venuto una decina di volte in questo posto. Dico che siamo quasi fortunati perché non c'è nessuno. Non è tanto chiassosa perché praticamente l'acqua scivola sui sassi già smussati dalla pioggia della cascata. Però è bella vederla, è bella, è bella, è bella. È una finestra. Mi siedo qui un pochino con voi a godermi questo dolce rumorino. Come va? Tutti bene? Intanto io vi ringrazio sempre perché mi fate tantissime sorprese, tanti commenti belli, tante cose che io in passato non ho avuto perché non avevamo mai avuto la possibilità di stare vicini come lo siamo ora, perché uno ha un'opinione e la esprime, io rispondo perché mi fa piacere rispondere e sento veramente il calore dei sardi, di quelli che non ero mai riuscito ad avvicinarmi, che magari si avvicinava sempre qualcuno che pauroso, magari anche un po' con dei gesti non appropriati, non per cattiveria, ma perché paura di affrontarmi. Chissà perché Benito, come lo vediamo sul palco, è molto forte, molto, quindi cercherò di sfidarlo. Poi invece abbiamo avuto modo di sentirci, voi mi avete sentito parlare, mi avete sentito qual è la mia aria, l'aria che ho dentro di me, e io ho avuto modo di capire voi, e questa è una cosa molto bella. Ogni tanto qualcuno mi chiama, mi manda un messaggio. L'altro giorno c'era una mia amica, mi ha detto: Benito, fai la cortesia, manda un messaggio a quest'uomo che è pieno di paura perché lo devono operare, dagli una spinta. E io ho fatto questo messaggio, mi hanno ringraziato, ma per me, a me non costa niente, ma se serve a qualcosa io lo faccio volentieri, lo faccio sorridere, gli ho detto: vai tranquillo perché sicuramente ci vediamo, vai, vai che ce la facciamo, vai, vai, vai forte. E queste cose sono cose che a me non costano niente e io le faccio. Quando me le chiedono, per me è una gioia farlo. Perché? Perché sto iniziando a conoscere bene i miei amici fans della Sardegna. Ma non solo della Sardegna, mi mandano messaggi da tutte le parti del mondo, ripeto, dall'Australia, dalla Bosnia, dalla Croazia, dai paesi arabi, dal Brasile, da Hong Kong. Immaginatevi un po', è la cosa più bella, sentire che ci sono sardi e non sardi che si aggregano, che vogliono entrare a stare vicino a me. Questo è molto bello. E poi adesso il sorriso di Annita ha fatto sì che questa cosa diventasse ancora più grande. E io vi ringrazio, perché se questa cosa che facciamo serve, stiamo insieme. È bello. Balliamo, cantiamo, ridiamo, Desolina, Mallus, Mitraglia, Tontello, tutto quello che c'è è tutto della nostra famiglia. E noi queste cose ce le godiamo. Io mai mi sarei immaginato che Desolina facesse tutto questo chiasso. Che piacesse in questa maniera io non me lo sarei mai aspettato. Sì, capivo naturalmente che andava bene, che funzionava.
però che fosse così forte non ci avrei mai creduto. E io vi ringrazio per tutti i complimenti che mi fate per la cucina, sia a me che Desolina. Veramente vi ringrazio, è una cosa veramente bella. Godiamoci ancora questo piccolo chiasso della cascata. È bella questa inquadratura, mi piace. Vediamola un po' più su. Ecco. Bene, Orgufan, vi ringrazio per tutto quello che voi fate per me, per tutti i messaggi che mi mandate, per i complimenti, per gli abbracci, per le buone sere, le buone notti, i buoni venerdì, le buone domeniche, per tutte queste cose vi ringrazio e questo mi fa tanto piacere che voi siate così vicini a me e ad Anita. Grazie. Grazie a tutti, un abbraccio forte, ciao. Puzzone che a manzano mi indischidas, cantende contos dessa vida tua, babbolta schima bizzo chi no escanto, su chi se snende a sa compagna tua, va puntos delicados en notas coloradas, átimos de tristura y de alegría, tonos de simpatías, timores, nostalgias, seguramentos de esa vida tua. Pensando a mamá, papu, frades tuos, o amigos dai vicino, cosas que hay, sos contos tuos son signos de valore, chi vuole forza tu sa natura, su mondo tuo es minore e delicato. Stiamo preparando le pulizie per la primavera. Si fa a gennaio, così quando arriva marzo, Megorico, e non marzo, e qui è già pronto, pulito. Ho tagliato le foglie l'altro giorno, foglie delle palme, adesso vengono caricate e portate in uno spazio dove si possono bruciare, dove Anita si diverte a mettere a posto e a bruciare. Chiquita, flaquita, mulati clarita, Anita, ahí está. Chiquita, flaquita, mulati clarita, Anita, ahí está. Anita, papá, yuca, Anita, tú eres fruta. Anita, luz que no se apaga. Anita, tú eres sol que está encendido. Anita, estrellas en la cama. Te traigo la luna porque yo tengo una. Aquella eres tu luna blanca. Anita que encanta, casi santa. Allí está. Anita que encanta, casi santa. Allí está. Chiquita, flaquita, mulati clarita, Anita, ahí está. Chiquita, flaquita, mulati clarita, Anita, ahí está. 100 días está esperando a que llegue un día sol. Ese día ya está llegando y cuando llega allí estará. Cansadita, Anita, fruta, tú eres patachuta, más dulce que el azúcar. Anita, platanita, manzanita con pelo cortico, redonda, chiquita y bonita, celosa como una perrita, salsita picante eres tú.
da mamma, come piace a me. Ma tu invece sei cotto di un'altra che ti piace a te. Pecao, che sei innamorao. Mattina che sto una gozza, mezza aperta e mezza no. Pecao, ti sei fatto ubriacai. Da pupia che sto una loffia, mezzo bionda e mezzo no. Dovremmo un promettio resta, o resiste mai. Una femmina bella e grassotta, o rigallentai. Fatta in casa da zio e da zia, come piace a me. Mentre invece sei cotta di quella che ti piace a te. Pecao, che sei innamorao. Mattina che sto una gozza, mezza aperta e mezza no. Pecao, ti sei fatto ubriacai. Da pupia che sto una loffia, mezzo bionda e mezzo no. Piganu veracu. Forma esiste e non c'è speranza, non te la do più. Piganu veracu. Forma esistere e mai sorreste, non ci sono più. Pecao, che sei innamorao. Mattina che sto una gozza, mezza aperta e mezza no. Pecao, ti sei fatto ubriacai. Da pupia che sto una loffia, mezzo bionda e mezzo no. Pecao, che sei innamorao. E stu nostri cascassara, tutta aperta altro che no. Pecao, ti sei fatto ubriacai. E pitica sostricazza, furia c'è da su montrona giù. Pecao, che sei innamorao. A più su tre moligioni, e poco sa sabocchiao. Pecao, ti sei fatto ubriacai. Quando has visto Samu Breu, ti sei sfatta a ballocchiai. Salve, Borgo Fans, un saluto da Posada. Siamo a Posada, in questo paese meraviglioso, centro storico della Baronia, la capitale della Baronia. Un paese che sembra sospeso per aria, perché lui è su una collina bellissima, dove domina tutta la pianura che ha intorno. Qui ad esempio a Posada nasce un frutto che si chiama pompia, ed è strano che questo frutto nasca solo ed esclusivamente in questo posto di sogno, in questo posto meraviglioso. Come vedete c'è tanta gente in giro, sono solo, però io sono stato qui quando c'era tanta gente. Questo paesino sospeso per aria fa la bellezza di 3057 abitanti, quindi oggi ne fa 3058 abitanti, anzi 59 con l'operatore. Quindi vedete quest'arco ha due, ci sono due spettatori, due piccioni. Una volta con due piccioni due piccioni li prendevi con una fava, oggi non li prendi neanche con le fave. Bene, detto questo,
Venite con me. Siamo davanti al Palazzo delle Dame. Il Palazzo delle Dame cos'era? Era la curatoria, che a questo punto io non saprei che cosa sarebbe esattamente, però poi mi informo e ve lo farò sapere attraverso il video. E cosa dire? Posada non si esaurisce solo con questo Palazzo delle Dame, c'è il castello. C'è il castello che qualche immagine ve la farò vedere senz'altro. Allora io tempo fa scrissi una canzone per questo meraviglioso paese e questa canzone parla di Posada, parla un po' dell'ambiente, della gente. Posada è bella su, è bella anche in basso, spiega la canzone. E la gente di Posada dice che la mattina si alza presto e andando per le strade parla. Quando sono cose vere, le dicono con una certa potenza. Quando sono cose un po' così, non c'è molta potenza, però volano queste parole più di quando sono verità. E quindi c'è la critica, il gallo che la mattina canta presto e la gente parla sottovoce di nascosto del gallo. Venite con me. Bio ando saltio curro cante tocco cando che il suo cando botto su chi fatto cando che il suo de questo tu forza e volontà de mia niuno mi prime possa amore Deus niuno si pare calo brucio reu niuno mi tocca va niuno mi tocca va che Deus meu niuno mi tocca bava che Deus meu da chi mi naranca su non si fa che torna dai mente quando non va via tu vi fatto con sai con chi sono si fida fa che me non dai affatto ma mia vicina sora io assumere ma mia vicina sora come no ognuno mi tocca va ognuno mi cotte va che Deus meu ognuno mi tocca va che Deus meu la la tutto sta fa che meu come te che Puzzoni serrato Posada, bella in su e in basso. Posada con sa collina sposata. Ecco, da qui vediamo il mare e questa zona che vediamo là in fondo dove c'è quella collina si chiama Orvile. Questo è un lato di quello che si può vedere da sopra Posada. Adesso venite con me. Ecco, adesso siamo davanti a questa chiesetta bellissima dove chiunque avrebbe voluto sposarci, sì. Avviciniamo per vedere. Questa è la chiesa di Sant'Antonio Abate.
Avete visto? Avete visto l'incanto, la bellezza di questo posto? Posata, bella in su e in basso, volzata con sa collina sposata. Su vento cada dia li petana sa conca a bordo del belisconzat, ma sempre rissa all'est. Sa gente vosatina pesa chitto a su manzano e scudia de su punto cantati sa si strada al nende su chi no este e a borta su chi este. Quando è su chi no este, lunara senza e borsa, quando este su chi este, si intende di cartelli. Su punto, chicchiricchi risponde dai nie, si intende di torpè, calette e siniscole. E dai Santa Lucia ne torna da posata, in tutto questo giro aumenta questa storia. E in Montecitoria non cocche ne ha dovere. Piacere, dispiacere, questo non potete essere, l'ha nato su fulano che mengano, certo se l'ha nato un cosa di sicuro su tasutta, l'hanno fatto a de notte, finito a de die, fatti sole sul mare, Santo Giovanni l'abito, sul vicario l'ha nato, che ha una monza l'abito. Chi l'ha nato? Chi l'ha nato? Chi l'ha nato? Deo, boh. Puzzoni serrato non fa che nido, Puzzoni serrato non fa che do, non fa che do, e testi serrato. Lascialo andare, Lasciami olare, cadere some